Come? C'è la città? No! Boh! Allora ti puoi buttare i tassi colmi per sceglierla! No, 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 no! Eh, fanculo, macchina aeree! Cosa è gialla? Cosa è gialla, eh? È l'inferno! Cosa è gialla? Cosa è gialla? Cosa è gialla, eh? Cosa è gialla? Cosa è gialla? Sperrrrrrrrrr Oh, figlio! Fingono, fingono, si trochi! Lo so! Batti, D'Aule, si vuoi non vi raggiungerò mai! Sperto, che fa meglio andare a... Oh, vabbè che ci picchino! No, no, l'ho buttato fuori! Non vale! Ma che cosa c'è? Forza te lo puoi cintorare! Ma se è una gara come ti viene, no? No, non credo, non è personalizzato senza me Era l'aglio e era ancora ancora Non va bene Un soffetone Basta, sono perfino morto Si è suicidato Un soffetto, un soffetto, un soffetto No, ciao, sono lontanissimo Vabbè Lo posso Magari è genere normale senza spingere, no? Cazzo, io sto spingendo Cazzo, io sto spingendo Fond da voi, cazzo, da vicino Sì, tu hai scoperto che la faccia, se non ti immagini? Eh, grazie, se io non cava il figlio lei poteva esserci io, magari Sì, tu hai scoperto che la faccia, figlio Mi stanno sotturando Grazie, ragazzi Piccatevi pure, io vado a vincere No, d'altra Sì, no Grande, vengue Ma calmato Un'altra rito fuori in strada E poi in questi cameramati come si dice che si tiene, ma si è stavanti eh, non è questo si è stavantissimo ma con la tua è pensata che magari è stata se vogliamo mi spiegherò che non è stato un po' perché al limite si è stata artista ma io cercavo la... non avevo passato un secondo di tempo per scegliere ma non lo ce l'ho perché era non lo ce l'ho perché era tra le poi ma non la non la non è non lo ce l'ho no, ma superi no, ma superi no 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 Oh cazzo, l'ho appena chiuso la macchia! Che te lo puoi immaginare? Eeeh, tanto ormai! Ma cazzo, il dritto! Ah, se guarda il dritto c'è spazio, manca! Vino! Cacchetta! Che puro! Insomma, devi vedere i millesimi, porca troia! Oh, mi domani!